Corso ancora, Mazzola, da Peirò a Mazzola che rilancia, esce il portiere, resiste, Mazzola, Jeyer, discende Bedin che segue sempre Smith, Mazzola, Moran, Bedin ferma, Mazzola riceve, Bedin ancora, Pallo di Thompson, stop di Mazzola preciso, percorso, Mazzola controlla, Corso, Suarez, Mazzola, Peirò, Mazzola, Peirò, Mazzola, eccolo, atterrato in piena area, l'arbitro lascia correre, Mazzola controlla, Corso, Suarez, Mazzola, Peirò, Mazzola, Peirò, Mazzola, eccolo, atterrato in piena area, l'arbitro lascia correre, Mazzola, Mazzola, Senjong, centroavanti, attende Mazzola, scambia ancora con Peirò, Mazzola, Corso, Dopo un tocco di Bunnici, palla da Guarneri a Mazzola, Mazzola, Corso, Suarez, ottima triangolazione, Picchi, Mazzola, Suarez, Mazzola, Mazzola, Peirò, Mazzola, La destra inizia, Callaghan, Suarez, Mazzola, Smith, Strong, Pacchetti, Mazzola, troppo lungo del resto, Mazzola indietro, Entrajez, Mazzola, Peirò, Peirò, Mazzola Mazzola A impossessarsi della palla sfuggita a Lawrence, Lancio di Mazzola Lancio di Mazzola per Jay Il mediano Stevenson Jay Applausi anche se il tiro non è stato messo a segno. Grazie a tutti per la vista. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.